E datemi i piedi, e datemi i piedi, e voglio i piedi, io per i piedi fare di tutto, anche perdere la stima di me stesso. Io sono feticista, e vi leggero i piedi, e a tutte le ragazze che, sanno i negoti. Grazie per la visione! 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 Grazie per la visione!